Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video dal vostro Draven Piccola introduzione per un video che è leggermente diverso dal solito In questi giorni sui social vi ho informato sull'uscita di questo video E avevo mezzo spoilerato qualcosa, ma non più di tanto Di fatto il video è identico a tutti gli episodi fino alla listi Ma c'è una piccola cosa in più Da un certo punto del video in poi, infatti, ci sentirete parlare in inglese O quantomeno l'utilizzo di qualche termine a livello di call, a livello di comunicazione minima indispensabile Già, perché i ragazzi hanno deciso di andare in chat di gioco per X motivi dei loro E ci siamo messi a comunicare, per giocare ovviamente, con Gaspass Un giocatore, un ragazzo portoghese che appunto parlava in inglese Ebbene, è proprio questo il punto di questo episodio Il fatto che non mi risulta che finora qualcuno abbia mai proposto un video di Rainbow Six O quantomeno anche di altri titoli, con giocatori stranieri Ed è figo, perché dà l'idea un po' di quello che è giocare realmente Anche con persone che non conosci in modo serio Per cui ragazzi, sono qui per invitarvi a lasciare tanti live di supporto a questo specifico episodio Tanti commenti qui sotto, fatemi sapere, quindi, cosa ne pensate Se vi piace e se volete che io ve lo riproponga Vi dico già che nei prossimi giorni vedrete un altro episodio proprio con Gaspass e tutti i ragazzi Anche se purtroppo la sua voce non l'ho potuta registrare Sapete bene che uso Discord per trasmettere o comunque registrare le voci Per cui purtroppo è così Quindi vi chiedo scusa in anticipo E vi dico anche, prima che me lo dimentichi Che domani sera, mercoledì, ore 21 circa L'orario potrebbe variare, ma comunque sui social vi farò sapere Parentesi ovviamente in descrizione di tutti i link utili Ci sarà una streaming in diretta sul canale YouTube Forse in contrapare neanche su Twitch, non ne sono sicuro Con lo stesso gruppo, quasi, che vedrete proprio in questo video Cambierà giusto qualcosa? Ci sarà anche Gaspass, stavolta la sua voce la sentirete Mi sono già messo d'accordo con lui Sembra che non salti qualcosa, spero di no Quindi ragazzi, conclusa questa piccola introduzione Mi raccomando, ci tengo tantissimo Voglio conoscere il vostro feedback Voglio sapere se questo episodio vi piace Se vi ispira fiducia e se lo vorrete in futuro Quindi nulla, io ho terminato Vi lascio il video Maledizione, le mie dannate introdurano Troppo Almeno chalet, una mappa Che forse può andare Che ci prendiamo? Il balance, l'abbiamo, si, l'hai preso, perfetto Toucher Può andare, può andare, io prendo in grado Vediamo Gaspass di dov'è E spero non sia nato nel 2012 È portoghese Ragazzi, prendiamo Master Bedroom Sedrone Metto il piano superiore Ok Stiamo in cucina? Sì, trovi in cucina Se riusciamo a fare botola Perché hanno messo doppio scudo Per bloccare l'ingresso E la finestra di trofei Quindi non possiamo entrare neanche volendo da lì Drono trofei Però bisognerebbe fare lo scudo Non abbiamo boom Sono droppato per sbaglio, raga Sono droppato per sbaglio Qui siete morti esattamente Perché non ho messo neanche resocondo Dove siete morti, raga Rook è salito davanti a biblioteca Che mira del p***o Che mira del p***o Dai, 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 dai Ci hanno vinto con una difesa vergognosa Sì, abbastanza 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 da vincere Provo ad andare da garage Magari si entrano E plantano Dov'è che sta? Buona Dov'è la termite? In stadi trofei l'hanno rotta, eh Da sotto, da sotto, da sotto, Rook Eccola qua Te l'ho spottata prima che facessi la gant Scusami Te l'ho chiamata leggermente in ritardo No, ma la stavo guardando io C'ho il defuser C'ho il defuser, raga C'ho il defuser, dipendo Non ti posso più aiutare, Jager Arrivo, Rook Arrivo, Rook Ragazzi Uno è solo il balconcino A 5 di vita Termite Dov'è il drone? Non lo so Dov'è la bomba? Qui Ok In garage Sto dietro, eh Non piccare, Rook Non piccare Il bano è sopra Eh In trofei, eh In trofei In trofei Fatto Si droppa i banana in cucino Vabbè che non vi serve Sì, sì Ce l'ho rispetto io Stanza davanti Sto scendendo ora Buona, buona, buona Ah Bravo Buona la call sul defuser Rook Come l'ho chiuso subito Bravo, bravo Mauro Lì Dove vanno? Questi vanno sotto Sotto, sotto È confermato che siano lì Dai, buono, buono Un attimo, un attimo Ho bruciato due cavi Ma tricca? No, non poto triccare Maverick ha brecciato Se bruci di là Ce la facciamo, Raffa Tricca, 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 tricca Invece Io l'ho distrutto il terzo Aspetta Io l'ho distrutto il terzo Vado con un altro drone Breccia a sinistra E l'abbiamo fatto Breccia a sinistra Maverick deve brecciar qua Non lo capisci Ve lo sto spottando Sta facendo il trick Eh, vai Se non drona Se non spegni Io l'ho distrutto Io l'ho distrutto Puoi fare Tutte e quattro distrutte Drono Ragazzi, io me la vado in solitaria Da da dietro Ok Valkyrie è su stanzino C'è solo Valkyrie stanzino E mira avanti In Black Mirror Eh, non possiamo Ragazzi, non possiamo Non possiamo fare nulla qua Minchia, non l'ho visto Buona Buona la goal Rath, vengo a ritrovare te, dai Non possiamo fare nulla così, raga Dobbiamo prendere l'altra posizione Vai, tieni Ce l'hai tu, Trevi Ce l'hai tu, Trevi Disinnesco Eh, gliel'ho lasciato No, no, no Ce l'ho ancora io No, ma adesso Sono sicuro di aver te l'ho lasciato Ho avanti Ho avanti Ho avanti Ho preso Mira Di più quando ci sei, Trevi Uno in stanzino No, stanzino Vini Stanzino Vini Stanzino Vini e stanzino piccolo Stanzino Valkyrie Spara Gaspas Spara Gaspas No Ma Gaspas non ha sparato Vabbè, tralasciamo lui ma Io quanto sono stato stupido a farmi fare da Vini Ho mirato tutto il tempo lì E mi sono avanzato Per far fuori Viking In stanzino C'è la vita Raph Che ti ha fatto a te Vabbè Sono un idiota Vai, Enrico è tuo A posto L'altra, l'altra, l'altra Vai No, trovo tardi Hanno montagne Eh, pensavo l'avessi sentita T'ho anche chiamata Attenzione a Klaz Sempre Lo sapevo No Scusa Ryuk Ti sei alzato e ho smirato Tranquillo Minchia come sto smirando Ma che è stasera Dove che possono andare adesso Voi in bar O Biblioteca Bisogna aprire prima questa porta E poi proviamo il plant da qua magari Però bisogna Pegliare Frost sopra Raga Raga Bisognerebbe Prendere Frost sopra Eh, io Io Posso fare tutto Ma Raga Possiamo dirlo Ma se non ci muoviamo Io li posso dronare Andiamo sopra Andiamo sopra C4 Ok Spaccatemi una finestra Così posso entrare con il drone Dai, spaccami una finestra C'è la trappola di Frost subito sotto la tua finestra Ryuk Ryuk Fine Droppa, droppa Ma c'è trappola di Frost Ryuk Droppa ma c'è trappola di Frost Bravo Ok Scale libere Scale libere Raga Io mira dietro al vetro È qua Potete pure plantare Mira ha cambiato Mira ha cambiato È qua Sto plantando Sto plantando Sto plantando Sto plantando Torna in bar Torna in bar C4 Raffa sta indietro Buona Quando è così Raffa Proponiamo un attacco Ma facciamolo Raga Mi sento molto basso Senti Non concludiamo Loro nulla Raga Fatemi Fatemi fare quello che so fare meglio Il droner Per favore Poi al resto Ci pensate voi Hanno blitz Drain di Twitch Buono Vai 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 L'ho fatto L'ho fatto Bravo Bravo Bravi ragazzi Attento alla claymore Rihuk hanno messo la claymore nel buchino Claymore there 1 minuto e 30 raga Tempo Dove? Buona Buona Sopra di te Glant C'è il diffuser? Sta bruciando Maverick Maverick Lascia Lascia E' lì eh Mollalo Mollalo Finchè lì Non ci interessa Le montagne Maverick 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 ha aperto Appena entrano C'è anche Twitch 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 Montagne Buona Buona GG 3-3 ragazzi, I'm back Dai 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 Eh si, qua Mauro eccezionale Eh si, buono buono Gas pass, don't pick kitchen Don't pick kitchen Inside, cucina Kitchen Ferito, ferito No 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 Uno è ferito in cucina Sì Ancora botola eh, botola di kitchen Non so rientrare qua Drop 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 Ferito, buono No, non l'ho ferito invece, assist Mi lobby, mi lobby, mi lobby Vai, vai, vai così Buono, buono, buono GG Gas pass Buono, buono, buono Eh, Gas pass They use shield In front of the window In trophy room No, stiamo diventati internazionali comunque Ti giuro che non parlavo in inglese Per fare try hard Eh, da FIFA Da pro club di FIFA Cioè, giocavo tipo con In una squadra straniera Cioè, non lo facevo dei tempi di FIFA Ti stoppano di anni fa Cucina trofei, sì? Raffa, dentro trofi Eh, ma... A destra, vicino a bomba Non posso sfidarlo io Non posso sfidarlo io Vado... Bato l'abbiamo già fatta, sì Jäger morto Buona Eh... Gaspos, eh... In front of you Capcan, Capcan, on the left, on the left, on the left On the left Door on the left GG Gas pass Ok Ok, bom, plant, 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 plant Plant, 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 plant Plant, plant, plant Cover, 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 cover Buona, bravo GG, guys Gigi Buono Good cover Gaspar Quasi sentire abbo 6 ragazzi This is how we play rainbow 6 siege Man Buone, bravo, Diné, mano Oh, che bella La nostra mappa preferita, parca divertimenti Gaspas, the Driven is an Italian caster of Rainbow Six Siege Ok, the first 1-D is gone Ok, a break Ingresso principale Gaspas, regroup with us Bathroom, Gaspas, in Bathroom Capitao, capitao Spot, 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 spot No! Mindor! Porta principale Buona, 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 buona Buon all-back Direi un Lion Certo, Dokkimi Ok, Dokkimi e Lion, perfetto No, dobbiamo fare i cancretti, vogliamo fare? Faccio il cancretti, così c'è cancretti in inglese Little Caster Vigil Sono in droga, confermato Quindi droga, droga, droga Ragà, dobbiamo giocarci da finestra, da bagno e soprattutto da bar Gaspas, hai il drone e tu bar? Aspettate Ok, bar è clare Bar è clare, ma... Vigil Vigil, vigil No, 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 è clare, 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 clare Clare, clare, go, go, go C'è Vigil vicino però, c'è Vigil vicino, non capisco dov'è Ok Ok, GG Brandini Vigil Sotto, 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 raga Sotto, spot rosso Spot, spot, spot Vigil Sotto Eh, faccio la chiamata, eh, raga Assilo nido, assilo nido Raga, non sono riuscito a brecciare la botola Assilo nido C1 Chiamo, DMC, chiamo, chiamo, chiamo Eh, clash, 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 DMC Clash qua La tiro, la tiro, la tiro Eh, ti ho sentito Ho brecciato Ok, raga, io ho il plant, 1 minuto e 20 Calma, calma Uno è sopra sempre Calma, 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 calma Asilo, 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 sempre il dock Ok, raga, vado al plant, vado al plant, vado al plant Copritemi, c'ho clash, raga, c'ho clash dietro, c'ho clash dietro Buona, buona, buona Buona GG, guys GG Perfetto, dinamic, bravo, bravo Riesco a dronare anche in inglese, raga, è inutile C'ho poco da fare, sono carriato anche in inglese Carriato, ti fei carriare da un portugaise No, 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 no No, no, no No, no, no No, no, no Le loro mamme sono carriate, ecco Questa la lascia, la sai Questa in editing la lascia, no? Si batte niente Occhio alle finestre, eh? Buona, dinamic, buona Loro devono fare, devono dare occhio alle finestre Esatto 3, 3 2, 2, 2, anche dietro di te, Jäger A destra, a destra, in fondo Buona, buona, dinamic On fire, oh On fire, fatti on fire Buona No, no, hitata, hit, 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 hit Assiste, ok, buona No ragazzi, lo chiamo meglio in 3 Più un ragazzo che avete invitato voi Più uno che trovate in lobby Brando, fate voi I ragazzi che invito io sono affidabili Non lo metto in dubbio Non ho mai messo Oh, sopra? Allora, scale pulito Scale pulito Scale pulito, scale pulito Ti guardo treni in fondo Aspetta Treni... Trenice Vigil Train Vigil Train Vigil Ok, spot, spot, spot Che faccio? Devo brecciare qualcosa? Barra frontale, sì Cioè, scusami, la brandina Il treno centrale, vagone centrale Vigil Si è spostata quella in fondo Si è spostata quella in fondo In mezzo è là, in mezzo è là In mezzo è là C'è anche Vigil che porta Buona, diamiche C'è Ela in treni, eh C'è Ela in treni, c'è Ela in treni C'è Ela in treni Sto brecciando Troppo tardi Sposta di Raffa Mamma mia che timing Ha schioccato le dita mentre brecciavi Di nuovo chiamo Planto Sto plantando Sto plantando Sto plantando Sto plantando Eh, l'ho chiamata Ela, le dà una vita Insieme a Vigil Buona, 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 buona Buona, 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 buona GG, ragazzi Grazie Bellissimo Try hard Always try hard